Scopri l'artista che è in te! Con un po' di fantasia, i piccoli tasselli di Stonewall Art diventano le tue grandi composizioni. Con Stonewall Art puoi realizzare con facilità le tue incredibili pareti d'arte. Dipingi ogni tassello con il comodo kit pronto all'uso. Pennelli, colori e un foglio con mille tracce per creare in modo facile e divertenti. E senza sporcare ogni tua fantastica parete d'arte. Stonewall Art, sei tu l'artista di casa! Grazie a tutti! Grazie a tutti!